Dalla costola di Adamo sei volata via lontano e da quando sai volare niente più ti può fermare e planando sulla terra, sulla fabbrica e la scuola hai incontrato una parola che si chiama libertà libertà d'essere donna senza farsi dominare da chi intende che il suo ruolo per natura è superiore donna donna il sole è alto corri strada canta e grida dai riprenditi la vita i tuoi gesti la parola e che arma è la parola non ti fa sentire sola quante noi eravamo contro la violenza si diceva che diceva quanti colpi puoi sparare invece di noi si diceva quante rose puoi donare devi solo cominciare